Ci posso provare E la chiudo Tripletta Ah doppietta grazie al cazzo Quello era autogol porca troia Autogol Era tripletta questa cazzo Vediamo se riesco a saltarlo Vediamo se riusciamo ad avanzare A fare un'azione bella Costruita da tutta la squadra Bellissimo questo cross Forse me la sono allungato un po' troppo Cazzo Ok grande recupero Grande recupero Devo solo saltarlo Non ci posso riuscire Vediamo Se riesce a fare un tiro Bellissimo Dalla distanza Vediamo se mi fa un bel cross Ci prova di testa Fuori di poco Vediamo se riesco ad avanzare Mi faccio passare la palla Magari Riusciamo a costruire Un qualcosa Di buono Di buono Questo sì che è buono Sì che è buono Per fare la tripletta La tripletta La tripletta Effettiva questa volta Erano quattro Però vabbè Vediamo che forse Riusciamo a fare forse un altro gol Eccolo Non sono riuscito a saltarlo Che peccato Io sono qua tutto solo Non so se mi avete visto Ci posso provare Questo è il quarto gol Una cosa incredibile Incredibile Andiamo in Europa League Contro Atene Questa partita di Europa League La dobbiamo vincere Attenzione Attenzione perché Sono fortissimi Questi qua hanno fatto subito gol Hanno fatto immediatamente il gol Chi cazzo se lo aspettavo In Europa League Facciamo queste figure di merda Vediamo Se riesco Subito A recuperarmi La parata Siamo già sotto Già iniziano Le preoccupazioni Di inizio partita Non possiamo Permetterci Questi risultati negativi In Europa Attenzione perché Lo salto incredibilmente Questa palla è buona Sempre essere buona Questa palla Attenzione Attenzione Ci posso provare A fargli passaggio Rette Non me la sono rischiata Questa volta Questa non me la sono rischiata Abbiamo recuperato Già il risultato Guardami che io sono solo qui Ma che cazzo Di cross fa Ah non lo so io Cosa vuoi fare Adesso vediamo Cosa vuoi fare Qualcosa Grande parata Super portiere Vabbè Ma marcateli Però cazzo Marcateli Non fateli fare Queste cose qua Non riescono a tenere Ecco qua Io devo crossare Poi a minchia Deve succedere Tutto questo Perché loro Non sono capaci Porca putt Non sono capaci Cazzo Sfruttiamolo bene Questo minuto Dai Sfruttiamolo bene Ci posso provare Di testa Sempre fuori Cazzo Secondo tempo Adesso Devo solo Concentrarmi di più E fare un altro gol Bravissimo Bravissimo Avanza Cazzo Dammela Ci posso provare Portiere Porca puttana Non so che fare Onestamente Sono strachiuto Eh vabbè Eh vabbè Se me la passi Più lontana La prossima volta Passamela in porta Va E se io ci provassi Da qui Deviata Vediamo che cosa Riusciamo a fare Ti passo la palla Vediamo se riesco A saltarlo Niente da fare Niente da fare Cazzo Uh Attenzione Perché recupero Palla Ci posso provare Adesso Ad andare avanti Posso provare Anche a saltarlo Vediamo Semi al centro Provo il tiro Sempre deviato Cazzo Sempre Sempre Grande recupero Attenzione Perché possono andare avanti Possono andare avanti Ci posso provare Ci posso provare De reazione Ancora Ancora Un altro tiro Deviato Passamela corta Questa volta Corta Ti ho detto Cazzo Porca puttana Ci sono Solo No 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 Non è possibile Non è possibile Attenzione al contropiede Attenzione al contropiede Non è possibile Ma non c'è nessuno Lì Cazzo No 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 Attenzione a questi qua Perché sono pericolosissimi Davanti la porta Sono pericolosissimi Un tiro E hanno fatto un call Cazzo Ancora non si fermano Ancora non si fermano Attenzione Attenzione Perché questo al centro È pericoloso Spazzala via Sta palla Per favore No Di nuovo Antifesta Dobbiamo tornare Porca troia Andiamocene via Da qua Ma porca puttana No Un passaggio All'intietro Non lo sai fare Cazzo Guarda questi Che ora segnano All'ultimo Guardali che ora Segnano all'ultimo Meno male Madonna Che scarpari Che sono Pure loro Devo dare tutto Me stesso In questi Ultimi minuti Porca troia Porca puttana Non è possibile Cazzo Non è possibile Che schifo Che schifo Oh madonna Divina Cazzo Me la son vista Brutta Cazzo Pericoloso Pericoloso Abbiamo rischiato Bruttissimo Abbiamo rischiato Raga Non è possibile Un altro pareggio In Europa League Adesso abbiamo subito La partita La partita di campionato Andiamola a vincere Questa per favore Perché almeno Una cosa La dobbiamo vincere Attenzione Agli RKC Avanzano Avanti Provano a tirare Per fortuna La difesa C'è questa volta Spazza via Però la palla Ancora Agli avversari Agli RKC Qua RKC Come cazzo Si chiamano loro Porca puttana Vediamo se riesco A saltarli Vediamo se riesco A saltarli Benissimo Benissimo Guardami Guardami Cazzo Porca troia È possibile Vediamo se riesco A fare Un tiro Porca troia Un porca troia Devo fare Almeno tu te ne vai Davanti ai coglioni Porca puttana Ricominciamo Vediamo se riesco A saltarli 3 4 Quanti cazzo Sono qua Vediamo quanti sono Li saltiamo Tutti C'è il tiro Il portiere E me la passa RANDOM Vabbè Devo fare tutto io Tutto io Devo fare Porca troia Devo accentrarmi Arrivato a sto punto Gioco pure da solo Tanto Vediamo Se riesco A saltarli Non è facile Qua Porca troia Attenzione Agli avversari Attenzione Agli RQ Qua come cazzo Si chiamano Porca troia Che passaggio lungo Che ha fatto Non riesco A fare niente Non riesco A fare niente Ci posso provare Deviato Madonna Attenzione Perché possono Andare avanti Io ci sono Provo A tirare RETE RETE Al cadanturesimo Fa Curo Tanta sofferenza Per questo gol Però alla fine L'ho fatto Recupero anche la palla Vai tu Sulla fascia Ci sono Ci sono qua Posso provare Invece E' uscito E' uscito fuori Un mezzo Cazzata in difesa Perché veramente Vediamo se riesco A saltarlo Vediamo Forse di velocità Ci riesco E invece no Mi ha recuperato Subito Qualcuno che prende Sta palla Me la passa Grandissimi Vai tu Vediamo se riusciamo A fare Tiro RETE 2-0 Partita chiusa Uh Grande recupero Grande recupero Di palla Porca troia Recupero palla E poi l'ha aperto Porca puttana Vediamo se ci arrivo Attenzione perché la prendo Attenzione Posso Provarci Me la para Ci posso arrivare Invece no La palla però Ancora lì Buona per noi Vediamo se ci provo Attenzione perché c'è spazio C'è spazio Posso provarci Me la prendo All'ultimo Non è possibile Ogni volta Ogni volta Sempre fatta apposta Sembra fatta apposta Ogni volta Ma io non so veramente Cioè come fanno A giocare così Di merda Io dico no Attenzione Perché non voglio Prendere golle Non voglio Prendere golle Lo posso saltare Anche se è più veloce Di me Cazzo È più veloce Di me Prendere golle Non voglio Persti Grazie per la visione!